Signore Dio nostro, si presenta in mezzo al tuo popolo che vede in preghiera in questa santissima notte, rievocando l'opera ammirabile della nostra creazione e l'opera più ammirabile della nostra salvezza. Degnati di benedire quest'acqua che hai creata perché dia fecordità alla terra, freschezza e sorprendimento ai nostri popoli. Di questo volo della creazione hai fatto un segno della tua volontà. Attraverso l'acqua del Mar Rosso hai liberato il tuo popolo dalla stia di Dio. Nel deserto hai fatto scortire una sorgente per saziare la sua sede. Con l'immagine dell'acqua viva i profeti hanno preannunziato la nuova alleanza che tu intendi di offrire agli uomini. Infine, nell'acqua del Giordano, santificata dal Cristo, hai inaugurato il sacramento della rinascita che segna l'inizio della nuova umanità libera dalla corruzione del peccato. Rappriva in noi, Signore, nel segno di quest'acqua benedetta, il ricordo del vostro battesimo, perché possiamo dirci a una sedea gioiosa di tutti i fratelli, battezzati nella Pasqua di Cristo, Signore. Egli libera e regna nei secoli dei secoli.